ciao a tutti con l'icep nella fabbrica a sta trappola oh cazzo oh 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 Grazie a tutti. Chiede... Sisse qualcosa là sotto. Penso. Non c'è l'acqua. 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 Aspetta. Aspetta, qui è dove parte la trappola. Non c'è l'acqua. Ok. Non c'è l'acqua. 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 Grazie a tutti Ok, si Ok, tu vuoi Raffi Ma non è molto Si Sì Ma dove c'è? Ma dove c'è? Ma Ma La parte Questa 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 Ghiedi, mi puoi attuare a metterla difesa. Ok, è arrivata l'altro. Questa mi sembra, se mi sono contino. Dire che Asp è assolutamente un motivo. Ok, Benini. Si tratta di un'esercito. Hai un obiettivo per questa città. E per la tua propria stagione. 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 Sovialtamente assur Khitaryzbereich. Unplipi. Sur entregato. Unplipi. E per la tua propria stagione. Buona mottula Guarda i panni Guarda i panni Penso che si riferisca all'effetto di quel corpo che avevo visto davanti all'inizio di più Guarda i panni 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 I must die. Oh, it's the only way to be sure. All puppets must die. Every single one. I, I hear the sound of springs inside you. You're a puppet too. You can't fool me. All puppets must die. Kill the puppets! I can't tell what's blood and what's oil. I wish I hadn't run away. Was it Bobo Sekiro? I wish I'd known. Surviving is a hell of its own. I wish I'd known... That surviving is a hell of its own. Bastard. Saga? Saga? Ok, non sono pronto per guardare Oh, admirers seem to follow me everywhere Saga Cattu Saga Dai per un po' Eeeh... Eeeh... Na bordo Eeeh... Pleased to see you, my stalker friend You made it all the way here unbothered by ruffians You've got talent I've never seen you before, but who cares? This may well benefit our former client Did you catch that subtle whiff of money in the air? Moneybags himself, Lorenzini Vanini Is inside this factory this very moment You caught us on our return trip We had to deny his ridiculous request in person Just to be sure it wasn't a joke All we could do was laugh Keep your whiskers up if you're heading in there He is the richest man in crowd Or so they say Who knows? Maybe he's handing out bags of money to lift his spirits Ha, that seems unlikely No way are we doing that Well, anyhow, best of luck Are you carrying the latest edition of Vanini's landmark guide? It's the most popular non-fiction work in crowds these days Maduro wrote the actual guide, but Vanini published and financed it It goes for a premium at the shop, but Maduro might not get his cut He went missing recently, which of course made that volume more popular than ever If you can get all three volumes collectors want, then you can get four No, five thousand for it is the shop But you're in luck I have a conscience and a powerful sense of self-preservation I'll let this one go for five hundred That's a good investment Don't sleep through it You'll wish you had this And the price is a steal Let me know if you have any Best of luck to you, my friend Best of luck to you, my friend Best of luck I love you Best of luck What did you do? F**k F**k Grazie a tutti. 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 Oh, il gatto... Oh, il gatto... Oh, il gatto... Oh, il gatto... Let's... Oh, il gatto... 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ah, sono non uso le chiavi Ok C'è una musica? C'è una musica diretta Tipo Carion C'è una musica diretta Ah, cos'è? C'è una musica diretta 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 Grazie a tutti. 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 So... Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. Grazie. Andiamo dall'umano. America, che cazzo. Una parte del favore. A ver, niente. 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 Vediamo che oggi bruttini sta qua. Che culo. Vediamo. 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 Grazie a tutti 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 Mi sa che più boss è lui che l'altro Che è il boss interno Grazie a tutti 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 Grazie a tutti